Preghiera del mattino Gloria a Te, O Padre, che bandisci il desiderio di potenza, l'usura dell'amore, la tristezza, la noia, il rifiuto di sorridere e di accogliere, la mancanza di rispetto per i nostri fratelli. Ricordaci questa mattina che la Tua unica legge è l'amore, così potrà scaturire lo spirito che farà abbondare la gioia in noi e nei nostri fratelli. Amen. Grazie